A Shocka Aaaaaaaaaaaaaaaaa! L'ho so bene mia cara Tu mi veda orribile Il mio viso di stomaca Con vistosi grudi-conati La mia voce ti ORIPILA Aaaaaaaaai Poi, quello che scrivo lo percepisci obbrobrioso. Se io recito, tu sputi per terra. Ma dovrai abituarti. Non ho idea di smettere. Mentre tu vai in alta lena, col decerebrato di turno, dalla vistosa tartaruga. Grazie per la visione.